C'è una banana un po' amigua Ok Fede ti devo dare un colpo così Vediamo che ci siamo vittati Ci vediamo in endgame Federico! Ma l'ha distrutto! La banana di ghiaccio è colui che prenderà la vittoria Ah vuoi fare così? Volevo fartela vincere Vuoi fare la sfida? Facciamo la sfida vai Vai! Vai banana! No! Signori Vegano ha perso qualcosa che non doveva perdere E questo game dovrà riottenerla Perché se no sono c***o Ha perso la corona ragazzi Quindi è il momento di andare a infilare i tamponi nel culo dei nemici Procediamo Se ora mi giro non c'è nessuno No dai ma come ne Ah C'è una banana un po' amigua A Vegano non piacciono le banane ghiacciate Mi piacciono più le banane nel Quindi Non so Questa c***a intenzione abbia francamente Ma quanti cazzo sono? Sono 55 Aiù Attenzione Ruba Scidimi da questa cassa Incredibile Ah scidono Bene uguale Così Sentono gli spari improvvisi di Cazzo ne so Una matata Che cazzo era? Allora Va bene Non commento Non commento Non commento Non commento Non commento Ci vediamo in endgame Allora L'obiettivo è vederci in endgame Ok Ok fede ti devo dare un colpo così Vediamo che ci siamo ittati Ci vediamo in endgame Cato ho fatto troppo danno però Porco dia Dai ma l'ho fatto troppo danno Ma che cazzo Ma dopo si è lasciato Che cazzo ho fatto? Non è venuto in nessuna parte lui Ma veramente Ma come è possibile? Non c'è ma campo coccolo È uno dei land più Allora Come cazzo Ti sei permesso? Ho incassato Oh Fra Fra È di guerra da guerra Federico Oh cazzo Federico Oh merda Federico Un devore Builda Builda Fede Builda Oh aiuto Ma l'ha scopato Federico Ma che cazzo Ma l'ha distrutto Minchia Sarei proprio Un gro... Va bene però Vegana Vegana manca a far così Però porco dia Stai calma Allora Ah Ah Frato È un po' S'ha avistato Già bastardo Sto arrivando Allora Slide like a mother Fagy Midge Slide di nuovo Attenzione Signori la faccio Allora Guarda se mi cecchina muoio Aspetta Aspetta Con calma Ragazzi Questa è un fight Questa è un fight importante Fight l'ultimo sangue No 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 Ah No scherzo Fra Possiamo parlarne Ah we can talk about this Allora Ascoltami Ascoltami Ti do mia sorella Di 16 anni Si mi dai la tua di 9 No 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 scherzavo 8 anni No Attenzione Tremano le gambe Non so come fare Attenzione Full box Dritta nel box Senza paura Ah Dov'è No Dov'è morto Dov'è raga Non lo trovo più L'ho dovuto fare Ok Ho dovuto Farlo Ho dovuto Ok Devo farlo Scusatemi Un attimo Scelerato No Attenzione Sei vicino a impavido Proprio lui Incredibile No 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 Cosa vuole fare Tensione Vuole prendere il like Tensione Viene bloccato Tensione E' arrabbiato No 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 scerzavo Allora ti giuro Sono vegana Non mangio pollo Non mangio carne Io sono Giorgio Sono una donna Sono una madre Sono italiana Attenzione Voglio una vegana Tra l'anno ammazzo Possiamo parlarne Possiamo parlarne Ti giuro Parliamone Frati prego Ne parlo io allora A modo mio Coglione Dove vuoi fare Cazzo a me E io lo spago Culo a te Capito Porca puttana Non devi fare Mio arrabbiare Perché Mi parteremmo Sono ragazzi tuoi Porca puttana Porca puttana Porca puttana Tu non vuoi Tu non devi rompere Cazzo a me Perché se mi farà Piare solo un cazzo Capito Porca puttana Grazie Ancora Ma non capisco Ma cosa c'ho Vegana Ma vegana ragazzi Intendo che sono vegana Non che c'ho Gratis Che cazzo vuoi No No Fai da dire Andare in hand Andare in hand Andare in hand Andare in hand No Perché lo attacchi Fai da Fai da Fai da Fai da Allora Hai finito Allora Con calma Federico Ci vediamo Allora Sono con L2 Your Vegana Epic Games Mi aveva restato pure il nome Si chiamava User 95 94 Qualcosa Quindi ora è tornata Arena E' un mio snap Guarda E' lui Ecco Mi stava sul cazzo Io ho dovuto toccare il culo Perché mi stava un po' antipatico Ragazzi Quando prendi il pad A volte fa un rumore strano Guardate Guardate Siete pronti Fa un rumore strano Si bug Guardate Aspetta Ma che Epic Io non accendo niente Epic Games Il problema è Epic Problemi di bug A Oh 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 le suona una porta chiusa e un'aperta vegana? quando ero più giovane faceva la detective signori l'obiettivo è fare vincere il game a Federico arriviamo in landing game, io e lui e lo facciamo vincere ecco, nemico avistato è lui, è lui, è lui, è lui, è lui signori, è lui oh io ce n'è un altro no se è Fede non gli sparo Fede deve vincere il game, non l'avete capito però non mi doveva anche sparare perché mi mi sarà l'agitazione ve lo dico, ah è Federico scusa, devo farlo Fede, ok? ogni volta che ti vedo devo farti un colpo per forza la banana perché sennò ce l'hai troppo dura e fai male i nemici, non va bene cosa cazzo ho questo rita nel box, senza paura senza vietà la corona signori prova lei vegana riesce a riprendere la corona ce l'ha signori ce l'ha l'obiettivo è stato raggiunto alti due nemici e abbiamo finito il game peraltro non so anche dov'è ma ma che cazzo non vedo se ne posso fare ancora un altro qua that wasn't planned my friend no scusa Federico scusa da Federico c'è una banana imitante vegana non vedo una banana da troppo tempo dritta nel box signori ultimo nemico nel bush siamo contro Federico attenzione nemico avvistato signori sono rimasti solo con Federico allora andiamo Federico ci vediamo in endgame vieni vieni qua signori l'obiettivo del gioco è raggiunto Federico vieni sei arrivati al termine di questa partita la banana di ghiaccio è colui che prenderà la vittoria ah vuoi fare così volevo fartela vincere allora la prima cosa tieni prendi la corona di vegana vuoi fare la sfida facciamo la sfida vai non è un problema aspetta andate fai vedere se c'è le armi ok vai vai banana apri io non voglio batterti bananino no bananino sei stato un valido nemico ma te ne vai da vincitore comunque Federico te ne vai comunque da vincitore con la corona in testa e anche come premio nobel della banana più lunga del 2022 un applauso a Federico ragazzi un gg a Federico che io gli volevo lasciare la win ma lui ha voluto fare la sfida quindi comunque un gg per Federico signori ha combattuto con onore con onore signori fino alla fine gg per Federico bravo sono fiera di te fiera di averti tra le mie cazzo di serpi un gg per l'anima un gg per l'anima di te